Ascolta se puoi, poesia di Carmelo Cossa. Non riesco ad ascoltare l'eco delle bombe, il rombo dei cannoni, i boati delle mine e le urla disperate dei corpi straziati. Non posso guardare il fumo e ciò che brucia, gli alberi anneriti e le case demolite. Non voglio ascoltare chi mi dice corri fra il rumore degli ordigni e le rovine, ma ripararmi in un'inviolabile dimora per ascoltare cosa dice il vento. Vivrò ancora nel calore del sole e in attesa di un'alba vera e viva. Consolo il pianto di chi mi racconta di uomini piegati dalla guerra, di donne violate dai guerrieri, del rombo cupo di mitraglie e di bambini strappati dalle braccia e dal cuore di mamme disperate. Giuro che quando la guerra sarà sazia e il silenzio concederà una tregua, non penserò più alle case sventrate, alle terre avvampate e alla gente sventurata. Non guarderò le rose in mezzo al fango e non penserò ai lampi dei missili nel cielo, ma afferrerò la mano di un bambino che ha perso l'amore, la mamma e la sua casa, e lo porterò con me in una terra nuova. Lo aiuterò a pulirla dalla polvere da sparo e insieme, straziati dall'amore ormai perduto, ci incammineremo nel rumore del silenzio e nel dolore di un passato che non passa. Pianteremo fiori che profumeranno l'aria, semineremo grano con cui faremo il pane e urleremo agli invasori di pregare con noi per chiedere perdono a Dio, alle donne, ai bambini e agli amori che non ci sono più. Ci mancheranno gli amori trucidati dalla guerra, ma rinasceranno ancora per amare, per sognare e per vivere la vita senza aver paura.